Benvenuti. Oggi ci addentriamo in un'analisi, un approfondimento stimolato da alcune fonti davvero intriganti che, ruotano tutte attorno a Oltre il giardino. Vogliamo esplorare un po' i temi che solleva, il linguaggio, certo, ma anche come interpretiamo le cose, come percepiamo la saggezza e forse, chissà, la natura stessa della realtà. Sì, un film che si presta a tante letture. Esatto, e abbiamo tra le mani, diciamo, riflessioni proprio sul film, ma anche analisi un po' più tecniche sulla semantica dei linguaggi, sai, quello che usiamo tutti i giorni e quelli più formali, tipo la matematica, e poi anche spunti filosofici. Su come costruiamo il mondo, praticamente. Proprio così. La nostra missione, quindi, vedere come questo film, con Chance, questo protagonista così enigmatico quasi, imperscrutabile, agisca un po' da specchio. Uno specchio per le ambiguità della comunicazione, forse. Sì, per le ambiguità della comunicazione umana e anche per il potere delle nostre proiezioni. Ci concentreremo su questo paradosso che emerge spesso dalle fonti, come il vuoto, l'assenza, possa caricarsi di significato. Proviamo a mettere insieme i pezzi, allora. Ottima idea. Da dove partiamo? Da Chance. Direi di sì. Iniziamo proprio da lui, Chance, un uomo la cui semplicità è, quasi disarmante. Cresciuto isolato, la sua unica finestra sul mondo sono la televisione e il giardino che cura. Il suo linguaggio lo riflette perfettamente. Parla in modo letterale, usa metafore prese da lì, dal giardinaggio. Le fonti lo descrivono proprio come una specie di pagina bianca, un contenitore. Sì, un contenitore, e mi viene in mente, una delle fonti lo cita, quel parallelo con il vaso vuoto di Lao Tzu. Sì, un classico. È un'immagine potente. La sua utilità per gli altri personaggi, per la storia stessa, sembra nascere proprio da ciò che non è, da ciò che gli manca. Cioè? Spiegati meglio. Cioè, non ha intenzioni nascoste, non ha quelle sovrastrutture intellettuali complesse che abbiamo tutti, non ha un'agenda. È come se fosse pulito, privo di quel rumore di fondo, no? Delle aspettative sociali, delle ambizioni. Vero? E questa assenza di rumore, questa sua pulizia, lo rende una superficie perfetta per le proiezioni degli altri. È pazzesco se ci pensi. Sì, lo è. Tutti vedono in lui esattamente quello di cui hanno bisogno in quel momento. Il presidente sente profonde analisi economiche nelle sue frasi sulle stagioni del giardino. Mhm. La moglie del magnate Rand lo percepisce come un'anima gemella, sensibile, profonda. Altri ci vedono una saggezza quasi mistica, filosofica. Ogni personaggio, come dicono le fonti, ci versa dentro il proprio significato. E qui, secondo me, tocchiamo un punto cruciale che le analisi mettono bene in luce. Il paradosso. Quale paradosso? Il paradosso per cui la sua apparente ignoranza, o meglio, la sua innocenza cognitiva, si rivela in qualche modo più funzionale della presunta conoscenza degli altri. Più funzionale. In che senso? Nel senso che gli altri sono tutti un po' bloccati, intrappolati nelle loro convenzioni, nelle ambizioni, nei loro schemi mentali. La sua forza, la sua efficacia nella storia emerge proprio dalla sua apparente inutilità nel senso comune del termine. Ah, ho capito. Finisce per essere visto come universalmente saggio. Proprio perché non sa e soprattutto non ha nessuna intenzione di esserlo. C'è un commento che usa proprio l'espressione universalmente saggio perché non sa di essere saggio. Forte, no? Molto forte. E questa idea di tutti che riempiono Chance con i loro significati ci porta dritti dritti a pensare a come funziona il linguaggio, insomma. Inevitabilmente. Come le sue parole, che sono semplici, quasi banali a volte, vengano caricate di pesi di significati che lui nemmeno immagina. Il film diventa una metafora potentissima dell'ambiguità. Dell'ambiguità che è proprio parte integrante della nostra comunicazione quotidiana. Assolutamente. E qui è interessante, come notano le fonti, il contrasto tra il linguaggio naturale, quello che parliamo tutti i giorni, E quelli formali, matematica, logica. esatto. Il nostro linguaggio quotidiano è, pieno zeppo di ambiguità, di sfumature, di pause che dicono più delle parole, di sottintesi. Una delle fonti lo chiama rumore. Rumore. Sembra negativo. Ma attenzione, questo rumore non è un difetto del sistema, anzi, è una caratteristica fondamentale. È ricchissimo di informazioni. Il contesto, le emozioni, la pragmatica. Le fonti sottolineano come anche le ripetizioni, le esitazioni, il tono di voce comunichino tantissimo.
Quindi non è solo rumore nel senso di disturbo? Per niente, è informazione. Si dice infatti che il linguaggio naturale sia semanticamente sovradeterminato. Sovradeterminato? Bella parola. Significa che una frase può voler dire 1000 cose diverse a seconda di come, quando, da chi è detta. Precisamente. Una parola non è solo la definizione del vocabolario. Si porta dietro il tono, l'emozione, la relazione tra chi parla e chi ascolta, il contesto culturale, il significato potenziale. E i linguaggi formali, invece? Fanno l'opposto. Cercano di eliminare tutto questo rumore, puntano alla massima precisione sintattica. Ma, come dicono le riflessioni sulla semantica formale, c'è un prezzo. Ah sì. E quale sarebbe? Beh, c'è quella famosa battuta di Bertrand Russell riportata in una fonte. Sentiamo. Diceva più o meno è che la matematica è la sola scienza esatta in cui non si sa mai di cosa si sta parlando, né se quello che si dice è vero. Capisco. Perché? Perché la matematica, essendo puramente formale, è semanticamente sospesa, o sottodeterminata se vuoi. I suoi simboli, le sue regole sono precisissime, ma non si riferiscono a nulla di concreto nel mondo finché non siamo noi a darle un'interpretazione. Cioè finché non la applichiamo a qualcosa. Esatto. X più Y uguale a Z è una formula perfetta, ma non dice nulla sulla realtà finché non decidiamo che X sono, non so, mele, Y sono pere e Z è il totale nel cesto. Capito. Quindi la precisione formale si paga con un vuoto di significato, intrinseco. E qui, il collegamento con Chance è quasi ovvio. Eh sì. Le sue frasi sul giardino funzionano un po' come quegli assiomi matematici, no? Hanno una logica interna, certo, basata sulla sua esperienza limitatissima. Ma sono prive di un'intenzione profonda, di un'applicazione universale che lui abbia voluto dargli. Il significato ce lo mettono gli altri. Viene versato dentro dagli ascoltatori, appunto, come l'acqua o il vino nel vaso vuoto di Lao Tzu che citavamo prima e che, guarda caso, ritorna in più di un'analisi. È incredibile il parallelismo. Sì, la matematica è potente perché la sua astrattezza la rende applicabile ovunque. Chance diventa interpretabile da tutti perché la sua semplicità, la sua mancanza di un sé definito, lo rende una superficie riflettente, quasi vuota. Questo però apre una porta su una questione ancora più grossa, mi sembra, che alcune fonti toccano. Cioè? Ma allora, la realtà stessa, quella che percepiamo ogni giorno, è una costruzione così, soggettiva. Chance viene visto da tutti come un saggio, quasi un guru. Ma lo è davvero, oggettivamente. Bella domanda. O questa sua saggezza è, come suggeriscono le analisi, più un effetto collaterale, un prodotto di un gigantesco collettivo malinteso, un risultato dell'interazione tra le diverse realtà soggettive dei personaggi. Beh, una delle fonti si spinge a esplorare dei parallelismi con idee filosofiche più contemporanee, senza voler entrare in tecnicismi, per carità. No, certo. Ma l'idea di fondo, usata quasi come metafora per leggere il film, è che forse non esiste un'unica realtà oggettiva, lì fuori, monolitica, completamente indipendente da chi la osserva o la vive. E quindi? Si ipotizza un'interazione più profonda, tra soggetto e oggetto, tra coscienza e mondo. In questa visione, la coscienza non sarebbe solo uno specchio passivo che riflette la realtà. Ma parteciperebbe attivamente a darle forma, a interpretarla. Esatto, a co-crearla in un certo senso. Sempre come lettura interpretativa, Quindi, tornando a Chance, lui, con la sua mente così sgombra da preconcetti, agirebbe come un catalizzatore, involontario ovviamente. Potrebbe essere. La sua presenza permetterebbe agli altri di vedere riflesse le proprie costruzioni mentali, le paure, le speranze, in modo più chiaro. È come se la sua tabula rasa facilitasse agli altri una messa a fuoco diversa, ma sulla loro stessa interiorità, non su una saggezza sua. Potrebbe essere una lettura affascinante, sì. Però, attenzione, è importante sottolineare che il film probabilmente non ha l'ambizione di essere un trattato filosofico o scientifico su questi temi così complessi. Certo, è un film, una storia. Esatto. Il suo punto di forza è più l'ironia, pungente, sul fraintendimento, sulla costruzione sociale del significato, del potere. Il focus resta sulla dinamica umana, sociale. Però il collegamento concettuale dici regge. Regge.
Sì, perché anche nel mondo di tutti i giorni la nostra mente interpreta, seleziona, dà senso a ciò che accade. In questo senso plasma continuamente la realtà che viviamo. E il film ce lo mostra in modo magistrale, quasi caricaturale a tratti. E con questo direi che siamo arrivati al finale. Cosa ci resta di più forte da oltre il giardino e da queste riflessioni? Ma secondo me emerge con prepotenza l'idea della potenza del vuoto, della forma che può essere riempita. Sì, il vaso di Lao Tzu, la matematica. E lo stesso Chance. Questa mancanza, questo non essere qualcosa di definito, diventa incredibilmente produttivo. Diventa capace di accogliere qualsiasi significato gli venga proiettato addosso. E l'altro lato della medaglia, direi, è l'inevitabile, potentissima soggettività dell'interpretazione. Assolutamente. Vediamo chiaramente come le nostre aspettative, i nostri bisogni, persino il nostro rumore interiore, diano forma attiva a ciò che vediamo e sentiamo, negli altri, nel mondo. E il film usa l'ironia in modo, quasi chirurgico per smascherare questo meccanismo, no? Sì, è un'ironia molto sottile, ma affilata. E questo naturalmente non può non farci riflettere un po' su noi stessi. Ognuno di noi. Già. Quanto siamo consapevoli delle nostre proiezioni quando ascoltiamo qualcuno, quando leggiamo una notizia, quando interagiamo con gli altri? Riconoscere questa tendenza a riempire i vuoti con le nostre idee e i nostri preconcetti forse è cruciale. Soprattutto oggi, in un mondo così saturo di informazioni, di comunicazioni, spesso ambigue, spesso volutamente tali. Il film, con la sua eleganza, la sua ironia, alla fine non dà risposte facili, eh? No, per niente, ma pone domande fondamentali. Ci spinge a interrogarci su cosa sia veramente la saggezza. Come la riconosciamo? Come viene costruita socialmente? Ci invita, credo, a una maggiore consapevolezza critica dei processi di comunicazione e di percezione. E forse, come pensiero finale, quasi una provocazione. Sentiamo. Se il vuoto apparente di Chance permette agli altri di trovare o di proiettare un significato così profondo, cosa ci dice questo sul valore dei nostri momenti di incertezza? Interessante. Di quando semplicemente non sappiamo, di quando siamo semplicemente presenti. Being there, no? Come nel titolo originale, senza quell'ansia continua di definire tutto, interpretare tutto, riempire subito ogni spazio vuoto. Forse, suggerisci, fare un po' di spazio. Svuotare un po' il nostro vaso mentale. Esatto. Forse a volte è proprio questo il primo passo per accogliere davvero qualcosa di nuovo, un significato inaspettato. Chissà,